L'amministrazione comunale, guidata dal sindaco Adamo Coppola, in collaborazione con il comando di polizia locale, organizza la festa di San Sebastiano, patrono dei vigili urbani d'Italia. La manifestazione, giunta quest'anno alla sua decima edizione, si svolgerà nell'area centrale del comune di Agropoli nel pomeriggio di domenica, 20 gennaio, a partire dalle ore 15. All'evento è prevista la partecipazione dei rappresentanti di più di 60 comandi di polizia locale della provincia di Salerno e numerose autorità civili e religiose. Quest'anno l'evento è arricchito dalla presenza del gruppo degli sbandieratori dei feudi cilentani e della banda musicale Città di Agropoli, che si esibiranno in piazza Vittorio Veneto. Sarà presente per l'occasione anche il vescovo della diocesi di Vallo della Lucania, Monsignor Ciro Miniero, il quale celebrerà la funzione religiosa nella chiesa dei Santissimi Pietro e Paolo, nel centro storico, alle ore 16.45. Il coro polifonico Concordia Vocum, diretto dal maestro Massimiliano D'Agosto, alieterà la celebrazione intonando una serie di brani. La manifestazione proseguirà poi presso l'aula consigliare del comune cilentano, dove alle ore 18 si terrà una sessione finalizzata alla premiazione dei comandi di polizia locale della provincia di Salerno, che si sono distinti per particolari e complesse operazioni di polizia giudiziaria, compiute nel corso dell'anno 2018. Alle ore 20.30, suggestiva si annuncia invece, la spilata dei veicoli che, all'intermittenza dei loro lampeggianti e dal suono delle sirene, percorreranno le vie del centro cittadino con destinazione finale il porto turistico. L'evento che l'amministrazione comunale ha voluto ospitare ha una duplice finalità, sensibilizzare i cittadini alla presenza delle istituzioni di polizia locale, quale presidio di legalità, e svolgere azioni di marketing territoriale, rivolta a tutti i vigili partecipanti. Tutti i cittadini sono invitati a partecipare all'evento, durante lo stesso tutte le auto di polizia locale saranno dislocate tra Piazza Vittorio Veneto e Via Patella.